Ciao, sabato, vediamo, siamo a Sorico, oggi facciamo il lago, cerchiamo di fare vercana e andiamo alla ricerca di una cosa nascosta che vediamo se riusciamo a trovarla, visto che non mi dicono dov'è. Ciao! Grazie a tutti Ciao! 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 Grazie a tutti Che strada! Che strada! Che strada! Vieni! Vieni pure! Non dimmi che è qua! Prosegue a tutta la sua destra! Prego! Vieni! Vieni di lì! Vieni! Vieni! Si fermi un attimo! Non è questo! Leggi! Legga! Legga mappa del giardino del merlo! Vieni! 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 Siamo a Vercana! Vieni! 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 Grazie a tutti Grazie a tutti No, I'll never be your woman This bird is free Ecco dopo 40 km Ultima salita Andiamo alla chiesa Giampa vai Sei scoppiata Giampa? Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti